Cari amiche e cari amici, ben ritrovati. Dopo aver speso 90 euro di piega dal parrucchiere per due colpi di sole, direi che è il caso di organizzare un'incredibile puntata di analisi del testo, che è la rubrica più famosa dell'internet, secondo mia madre, dove analizzo canzoni popolari, indie, non lo so, rock, reggaeton, latine, qualunque cosa va bene, purché siano tutte canzoni di merda. Proprio perché è un'occasione importantissima, molto speciale, ho deciso di analizzare non una canzone di merda, ma bensì un intero album, 11 canzoni veramente oscene. E chi sono i fortunelli di questa incredibile puntata? Proprio loro, i miei amici The Giornalisti, Tommaso Paradiso e soci, che hanno scritto questo album che si intitola Love, Amore, e qual è la particolarità? Che sono riusciti a suddividere incredibilmente la fuffa in ben 11 pezzi, che adesso andiamo ad analizzare. Il primo è Overture, quindi apertura, perché un nome in italiano era troppo, no, scontato. È una sigla d'avanspettacolo, spettacolo, un testo strumentale che ci avvisa che stiamo per entrare nella porta dell'inferno, che però è travestito da parco giochi. Il secondo è Zero Stare Sereno, narra la storia di un casalingo che torna dal mare e deve sistemare la casa, nel senso che deve chiamare Jonathan, il filippino, perché guai se tocca una scopa. Sottolineiamo la frase: quanto è bello tornare dal mare con le luci della macchina accese e le siga piene di sabbia, come se fosse a San Babila, perché le siga le dice solo lui. New York è il terzo brano, lui che si annoia a New York, poverino, sta da solo, dovete sapere che Tommaso Paradiso o sta a New York o sta a Fregene, in questo caso appunto non sa cosa fare, la fidanzata è lontana, e quindi ci ha scritto questo grandissimo brano, sottolineiamo, delle docce all'aperto a Fregene, di Simone e Cristina che si vogliono bene e che salutiamo. Quarto brano, Una casa al mare. Cos'è una casa al mare? È il racconto di uno che dorme nella casa al mare, sottolineiamo la frase fare quello che voglio fare e non voglio più pensieri, perché insomma, ma dai, no? Solo tu non vuoi pensieri. Quinto brano, Controllo. Un titolo importante, il tema è l'equilibrio da mantenere, che Tommaso però non riesce appunto a mantenere, poverino, perché tra New York e Fregene come fai? Così va a sbronzarsi in un locale a caso. Allora, alla salute. Sesto brano, siamo al giro di boa, si intitola Love, è un po' la punta di diamante di questo album, anche perché se in un testo troviamo Love Mio, proprio testualmente Love Mio, e sto cercando su Google i nomi delle stelle, non può che essere altrimenti. Munirsi, mi raccomando, di cicuta oppure di radicchio durante l'ascolto per scongiurare il diabete, perché cazzi vostri. Settimo brano, Milano-Roma, dunque un brano che si apre con una base che la Nintendo ha scartato, che però sono riusciti a recuperare per fortuna, e che parla praticamente di uno che vuole stare a casa, ma purtroppo, poverino, deve montare su Italo, prendere questo treno. Sottolineiamo la frase riposo a Roma, sudo a Milano, e consigliamo a questo punto di andarsi a coricare a Scurcola Marsicana. Poi, ottavo brano, scusate che qui Mauro mi ha scritto male. Ottavo brano, L'ultimo giorno della terra. Allora, ancora con questa Roma-Milano che ci ha rotto i coglioni, non se ne può più veramente, però lui vuole comunque scriverlo nell'album. Stavolta però il tema del brano è la fidanzata che ha il broncio, poverina. Ragazzi, come facciamo a consolarla? Con una frase tipo hai le lacrime che sanno di dolce. Quale dolce non si sa. Nono brano, questa nostra stupida canzone d'amore, celeberrima oramai. Lui che è posseduto da venditti, lo sappiamo, che guarda il cielo, innaffia le piante, guarda questi aerei, dove su c'è la sua ragazza che va in giro a fare la simpatica globetrotter nel mondo. La frase che evidenziamo è sei la nazionale del 2006, e ricordiamo che Tommaso è laziale, quindi di pallone capisce ben poco. Decimo brano, Felicità puttana, che chiaramente cantiamo tutti noi sotto la doccia, la colonna sonora ideale per fare cappuccini al bar, che racconta di questo ragazzo sudato che torna dal mare, sempre da Fregene, perché figurati. Sottolineiamo la frase anche qui, ti mando un vocale da 10 minuti che dopo questo brano l'ONU ha dichiarato essere illegale in 723 paesi nel mondo. Arriviamo finalmente alla fine, Dottor House, fanalino di coda, per questo pezzo che sembra una lettera a Babbo Natale, questo Babbo Natale che è camuffato da dottore, comunque da persona anziana, forse da anziano, non lo so, che segue i lavori a via Durantini, e sottolineiamo la frase na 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 che conclude questo album veramente di merda. E che io non avrei assolutamente rinominato Love, bensì ragazzone di Roma Nord in cerca di attenzioni, ma tant'è. Se chiaramente lasciatemi un commento su YouTube, oppure mi cercate su Instagram, sono Plavia. Poi per querele e denunce, insomma, mi cercate su una Roma Sud, non lo so, qualcuno mi avviserà e poi ci vedremo da Rebibbia. Alla prossima! Oddio.